credo che l'intelligenza artificiale oggi al giorno dell'etica più consentiva di quella che deve essere l'informazione di inizi. Per maggiore avvenuta. Vorrei sottolineare un momento soltanto l'aspetto specifico della formazione centrale dei medici. Abbiamo bisogno che i medici abbiano una formazione centrale, ma sì, gliela dona. La conoscenza perseguita da un giovane che finanziato giustamente presentato dal chat piramidale con 1000 nuovi iscritti alle facoltà universitarie, che il tempo di annunci iscrivono alla facoltà di medicina. Secondo me è una via che risponde contemporaneamente e cerca di annodare i figli anche alla domanda così che gli faccio dell'onorevole Belcasio: chi pagherà i suoi affidamenti? E anche i tanti che c'erano stati falliti dal relatore, il quarto della spesa della sanità e c'è la sicurezza totale, quindi non diciamo un vero in quel momento. Io abbiamo uno e credo che la risposta a questo nodo sia in un'attenta sensibilizzazione del cittadino. Noi abbiamo cominciato a fare questo nel nostro quartiere e riscontriamo, ma mi sento per denunciare le difficoltà che incontriamo, che ci vengono molto spesso da persone che ancora non si sono ritenuti conto, agire per modificare i cittadini attorno ai problemi della riforma sanitaria, per sensibilizzarli attorno ai problemi della salute, della prevenzione, dell'ambiente, chi agisce in questo modo agisce in collaborazione con l'ente locale. Quindi noi abbiamo delle difficoltà. Abbiamo delle difficoltà che sono anche collegate col fatto che il medico genera malattia, e qui è stato detto dagli oratori che mi hanno preceduto, che non sono stati controbattuti. Oggi si parla molto di malattie iatrogene, cioè generate da medicamenti o dal medico stesso. E allora qui c'è un modo e secondo me si scioglie, dando il pulso possibile alla partecipazione popolare. Noi facciamo questo nel nostro quartiere e incontriamo grosse difficoltà. Difficoltà quando il nostro quartiere è stato invitato dall'amministrazione di Reggio Emilia, è stato invitato dall'amministrazione, è stato invitato col permesso dell'amministrazione e col permesso voglio dire su proposta, mi sono sbagliato delle informazioni, su proposta degli infermieri psichiatrici che vogliono vedere, vogliono toccare di persona delle forme di assistenza, che non sia assistenza, ma si avvii verso la sicurezza sociale, è partita una lettera in cui invitavano gli infermieri a non ascoltarsi, invitavano a sostituire la nostra esperienza di sensibilizzazione
di cui da Giovanni Berlinguer ti prego di essere attento a questa cosa, perché credo che noi modenesi che siamo perfetti come ci sai, noi abbiamo uno dei più bei campanili d'Italia che si chiama la Ghirlandaia e quindi abbiamo dei buoni motivi per essere campanilisti, cioè noi modenesi facciamo delle cose che nessun altro fa e siamo così bravi con la nostra regione, naturalmente non se ne parla. E allora volevo invitare il relatore a riflettere su questo dato di cui vi darò la presentazione precisa, cioè l'invito agli infermieri ad escludere dalle loro libere ore, che avevano un certo numero di ore, 150 ore, in cui potevano invitare chi credevano bene per ampliare la loro formazione, e quindi chi va ha firmato una lettera che è stata poi distribuita agli infermieri di fotocopia, io potevo fotocopia, e i cui si invitavano ad ascoltare le esperienze di San Faustino, e non solo in quanto non esperienze dell'amministrazione provinciale. In principio l'amministrazione provinciale possono inserirsi delle sue proprie esperienze, io penso che debba inserirsi gli apporti che vengono da fuori. Ma se tu ti fossi limitato a dire che in quella lettera non si trattava di un'esperienza della provincia, tu avresti detto una cosa molto giusta, ma inutile. Molto giusta, ma inutile anche e allora dicevo che nella formazione del medico, la formazione sociale, l'aspetto relativo alla formazione sociale del medico può venire mandato avanti se noi teniamo conto del contributo che la popolazione può dare, perché quando tutti i cittadini sapranno molte cose relative, per esempio, alla salubrità dell'ambiente, quando molti cittadini saranno in grado di esercitare in forma elementare una medicina preventiva, cioè quella delle norme igieniche che già in passato erano divulgate, ma che adesso si possono mandare avanti con un aiuto reciproco molto più forte, ecco, io credo che qui ci sarà una forte riduzione sia del numero dei medici, perché non saranno più viste come delle persone eccezionali, ci sarà una forte riduzione della spesa e soprattutto noi abbiamo dato la dimostrazione facendo risparmiare all'amministrazione provinciale molti milioni per ricoveri evitati e facendo risparmiare alle enti comunali di assistenza molto denaro per i sussidi non dati per entità e istituzionalizzazioni. Quindi io credo che in questa atmosfera più difesa, più aperta, in cui non ci siamo solo noi modenesi, bellissimi e perfettissimi, io credo che in questa atmosfera noi possiamo riprendere serenamente in esame, possiamo proporci di riprendere serenamente l'esame per il futuro, quale sia l'apporto che possono dare i consigli di quartiere mobilitando la popolazione e i consigli di zona. Noi effettivamente non